Sei ancora in grado, oggi, di introiettare il senso di un amore che travalica il mero bisogno di appagamento egoico, fisico, personale? L'unione fra due esseri, l'attrazione, la fiducia, la condivisione, l'empatia, il sostegno. Quanto in realtà si punta sulla coppia, sulla sua durata? O è come acquistare un oggetto di cui le ditte già programmano in anticipo il logorio a tempo, la scadenza? Usa e getta e comprane un altro. È la parola ormai sfinita. Si sciolse in pianto, ma la paura dalle labbra si raccolse negli occhi, semichiusi nel gesto d'una quiete apparente che si consuma nell'attesa d'uno sguardo indulgente. La vita prende la piega che noi le diamo. Gioie, lotte, sacrifici e soddisfazioni non potranno mai essere condivisi quando è l'ego che impera. È come marciare su binari estranei ad una meta comune. Subentra la noia, la stanchezza, l'abitudine, la sopraffazione nei confronti di chi non è considerato entità. Il non rispetto all'improvviso può tramutarsi in odio, fastidio, disappunto, esasperazione, insofferenza, intolleranza, gelosia, violenza. Un oggetto, sì, da usare, manipolare, distruggere, psicologicamente e anche peggio. La luna è ben ampia stanotte, con il suo grosso viso di latte stampato nel cielo, e sembra sorrida. Irradia lo spazio di filamenti d'argento, il bosco, la collina, il borgo assopito. La magia del riflesso batte sui vetri e ti scopre raccolta nel letto, rannicchiata, con palpebre chiuse su grigi pensieri. La luna ti avvolge stasera e dona carezze. Tu te ne accorgi e schiudi lo sguardo scoprendo alla luna il velluto degli occhi. La goccia silenziosa di rugiada, il velo discreto d'una lacrima. Allora la luna ti prende per mano e narra a te storie di fate e folletti e canta di donne ferite, uccise, stuprate e di donne rinate dal proprio riscatto, del diritto alla vita. La luna ti culla stanotte, ti accompagna alle soglie dell'alba e ti consegna al sole. L'astro nascente irradia man mano la primavera e suggerisce un sorriso di biancospino e mora selvatica. Quel sorriso tuo, solo e soltanto tuo. La primavera sussurra di sbirciare un fiore dischiuso. Come ogni anno, non c'è solo una vita. E ti spinge in un giro tondo di speranza a danzare, a volare, a riprovare a librarti su un soffio di vento, con gioia infinita.